Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi finco, ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovviene l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva il suon di lei, così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragarme dolce in questo mare